Un altro piatto tipico della cucina napoletana è la mozzarella in carrozza. Non so perché si chiami mozzarella in carrozza, in quanto viene fatta col fior di latte. Forse la mozzarella ha troppo latte, troppa acqua e quindi in frittura può dar problemi. Quindi si fa col fior di latte, rigorosamente il giorno prima. In effetti è un piatto del recupero, un piatto che si fa con gli avanzi il giorno prima, quindi il fior di latte conservato in frigorifero in maniera che si asciughi un po'. Il pane deve essere pane casereccio, non usate, qualcuno usa fare la mozzarella in carrozza con il pane in cassetta, non è lo stesso risultato, non state certi che col pane casereccio è molto più buono, quindi dicevo anche questo deve essere del giorno prima, anche di 2 giorni prima. Un mezzo bicchiere di latte, non di più, ci serve giusto per spugnare un pochino il pane, qualche cucchiaio di farina, un 50-100 grammi di farina e le 3 uova. Ho messo già olio di semi di arachidi nel wok in maniera che prenda calore, perché questa è una frittura veloce, quindi ha bisogno di un forte calore per far sì che si sciolga la mozzarella. Allora, il pane l'unica accortezza che dovete avere è togliere la scorza, perché non si ammorbidirebbe mai, nemmeno in frittura. Questo è un pane che c'è il suo perché, insomma, è un pane cafone che va... Ecco, non è importante la regolarità dei pezzi di pane, perché la mozzarella è bella proprio perché è un po' irregolare. Adesso passo alle uova. In realtà deve avvenire una catena di montaggio. La mozzarella il pane passerà prima nel latte, poi nella farina, poi nelle uova e poi in padella. Quindi mi preparo le uova. Nelle uova ci mettiamo anche un po' di sale e un po' di pepe. Ricordatevi che il fior di latte è salato, quindi andiamoci piano col sale, pizzico giusto, pepe, ok, battiamo le uova. La frittura è sempre un piacere. Chi è che non ama la frittura? È una delle cose più saporite e gratificanti. Ok. Adesso il procedimento è molto semplice. Si passano prima i pezzi... Ah, scusate, devo tagliare il fior di latte, se no la vedo difficile. Facciamo un po' di spazio così, a favore. Allora, le fette di fior di latte non devono essere troppo spesse, neanche troppo inconsistenti ovviamente, perché sennò andremo a fare una mozzarella in carrozza poco campana, poco nostra. Ok, alcune la tagliamo. Cerchiamo di fare della misura leggermente più piccola del pane. Si parte con il pane, si cerca il pezzo che più si può adattare, si immerge leggerissimamente nel latte, appena, in maniera il latte mi dà anche una sorta di collante con il fior di latte, e poi va nella farina, abbiate cura di intingere nella farina anche i lati, togliamo l'eccesso perché poi l'olio si sporca e brucia, e nell'uovo si procede con un altro pezzetto, pochissimo latte. Il latte mi fa anche attaccare meglio la farina alla mozzarella, se no diventa complicato. Si può anche fare la mozzarella un pochino più piccola, più sottile anzi, e mettere 2 fette di pane, cioè fare una sorta di sandwich, però diventa un po' pesante, forse un po' troppo pesante. Adesso devo rigirare questi pezzetti di mozzarella, diciamo mozzarella ma sempre fior di latte, nell'uovo. Forchette,
E allora, ben rigirati nell'uovo, e adesso vedo anche se l'olio è arrivato a temperatura. Non uso i termometri perché in questi anni con un po' d'occhio ce l'ho fatto all'olio. L'olio deve ovviamente essere intorno ai 180 gradi e provo con un po' di uovo. Ci siamo quasi, pochi secondi. L'olio è arrivato a temperatura, procedo con la frittura. Ecco, vedete che l'olio si avvolge le mozzarelle. Adesso io con un cucchiaio mi aiuto, la mozzarella sale a galla e allora io con un cucchiaio cerco di farci andare l'olio sopra, così, in maniera che la mozzarella si sciolga perfettamente. Vi assicuro che la mozzarella in carrozza è mangiata calda, è molto buona. Quando se ne fate molte, quando man mano che si sporca l'olio con una schiumarola alzate tutte l'uovo che si stacca dalle, se no brucierebbe e darebbe un odore cattivo all'olio. Ecco, pochi secondi. L'ultima mozzarella è pronta e adesso me la impiatto. Sono bollenti e io le mani ce le ho di amianto. Evitiamo di scottarci. Mozzarella in carrozza.